dopo Aldo Celestino. Neverending Love dall'esterno prova a andare sulla grande assente che rimane con le zampe all'interno dell'attaccante che non forza e si adegua poi Sir Valles chitarrista a largo muove allora Zollicon ad andare sulla grande assente. Zollicon va sulla grande assente anticipando Neverending Love poi Sir Valles chitarrista in coda ma corre sempre così Blue Kraken riconoscibile per il paraocchi chiuso rispetto al paraocchi australiano della giuba quasi uguale di Neverending Love quasi uguale ma non identica almeno vista in televisione si approccia la parte sinistra tracciato la grande assente Zollicon che si fa vedere come se fosse negli specchietti e poi Neverending Love segue le mosse del compagno di allenamento avendo scoperto all'esterno Sir Valles con Dario Vargio che torna a montare a San Rosso le Blue Kraken in corda vicino chitarrista andatura molto regolare quella imposta dalla grande assente che la impone a Zollicon sui due si affaccia Neverending Love poi Sir Valles e chitarrista di fuori Blue Kraken che notoriamente quando galoppa con lo steccato vicino come punto di riferimento rende sempre di più la grande assente e Zollicon Neverending Love e Blue Kraken Sir Valles leggermente montato in coda chitarrista con Zollicon che prende sottotiro la grande assente due vanno in lunga progressione o se preferite con l'accelerazione con Zollicon che temporeggia i massimi che può ai lati della grande assente che con l'appoggio dello steccato prova a ripartire dietro due Neverending Love e Blue Kraken Sir Valles e chitarrista con la grande assente in allungo da Zollicon da Neverending Love poi Blue Kraken di ricorsa Zollicon che attacca a fondo la grande assente all'esterno si concretizza Neverending Love all'interno Blue Kraken che ora scopre Blue Kraken che attacca ora Blue Kraken all'attacco signori Blue Kraken sfugge per il momento a Neverending Love e Zollicon Blue Kraken alla fine dispone di Neverending Love e Zollicon Antonio Domenico Mighelli l'onda lunga di ieri da Varese a San Rossore per reagire a un momento personale piuttosto così in chiaro scuro riesce però a battere Neverending Love e Zollicon monta sempre bene Antonio basta un errore il web è piuttosto critico nei suoi confronti ma sbaglia veramente poco quarto è la grande assente che ha provato a correre la protagonista è calata soltanto a 150 dal palo bene Neverending Love con i nuovi colori Valentino Loi pronto a vincere quanto prima è tutto premio Celestino Ansoldi è il top weight Blue Kraken che vince e lo fa in maniera molto chiara e netta l'applauso del team di Blue Kraken Domenico Mighelli ha il bis immediato a seguire anche in questo caso Domenico come in precedenza tutto molto molto semplice Sì forse prima era più semplice però anche questa è venuta abbastanza bene cavallo positivo regolare Senti Domenico a parte il crescere della forma i terreni rassodati lo hanno aiutato? Sicuramente sì Sicuramente sì A questo punto Galilei? A questo punto Galilei l'handicap principale